Oggi sono stanchissima Eh sì, giusto, è una faticaccia non fare niente, no? Come ti permetti? Lo sai che io non sono dei caffeinata, io mi nervosisco subito Sì, che generazione che siete Tu non sai quanti caffè che ho fatto io nella mia vita? Dovresti portarmi rispetto, guarda che smagliature di ruggine che c'ho, guarda Diciamoci la verità, siete finite Perché noi lo facciamo in tre secondi Noi lo facciamo di tutti i gusti Noi lo facciamo... Male, male, sicuro lo fate male perché chissà che vi mettono là dentro Guarda, è arrivato il principale, vediamo lui chi sceglie, eh? Facciamo decidere a lui Ma sì, mi faccio una bella moglie Eh, era scontato, era scontato Guardi, principale, prima di partire io avrei un paio di raccomandazioni da farlo Sì, un paio Eccoci qua Uno, aggiungere l'acqua fino alla metà della valvola Nel 2023 stiamo parlando di valvola, eh? Due, fondamentale la creazione della montagna... Mincettare forse ci riesce Tre, avvitarmi bene, stringermi con forza Sì, sì, voglio vedere che la svita dopo Quattro Sì? Adesso? Va bene, arrivo, arrivo, arrivo Vabbè, mi faccio una capsula al volo, dai Sì! Hai sentito? Eh? Ma come, scusami, era il mio turno Vado, eh, ci vediamo dopo No, non ci vediamo dopo Te l'hanno spiegato i tuoi genitori quando eri piccola Che sei usa i getta In che senso usa i... Ah, finalmente soli Ciao Ciao a tutti Oddio, ma quante siete? Ma non se ne può più qua Grazie a voi, grazie a voi